Cantiere, strada nuova, tasto nuovo, monti, velina. Una volta terminato dovremmo guadagnare 15 minuti di vantaggio. Cantiere, continuo il cantiere, qui taglieranno via questa curva, gli scavi. Questo mino non ti ha visto, Marti. Lo filmavo l'investimento in diretta. Porca miseria. Almeno avevamo le prove che non era colpa nostra se lo stiravamo. No, dai, ma l'ho visto che non lo sa. No, dai, ma l'ho visto che non lo sa. No, dai, ho il cuore.